Io ho un difetto di pronuncia, lei capisce? Chi? Ecco, mi fa un po' mi fa un po'. Di che? Come? Che cosa? Io non capisco che cosa hai detto. Ah, mi fa un po' un piacere? Io? Sì. Io non fa niente. No, perché io ho perso la cacà. Mi capisce? Chi ha dato questo numero di telefono? Come? Chi ha dato questo numero di telefono? Mi ha dato una signora che mi ha detto che la mia cacagna, ho perso la cacagna, e la trovata lei, se l'ha trovata lei le do una maiala, una mamancia. Vaffanculo stronzo. Ah, quello lo sai di dire. Vaffanculo, che cosa hai detto? Ma vaffanculo tu, Vaffanculo a te. Ma vaffanculo a te. Stronzo, bastardo. Ma bastardo tu. Siamo quelli fino qui. Mi fa un po' un P, ma vaffanculo tu. Non fa niente. No, vaffanculo. Vaffanculo a te. Culo a te. Stronzo. Vaffanculo. Un culo. Ma io no. Le cose che sanno dire meglio sono proprio quelle, no? Infatti io lo richiamo questo qui, certo che lo richiamo, ma insomma. Mo. Ma guarda che roba. Ma guarda il sistema di questo. Perché qua poi offende agli italiani. Ma che sistema lì? Ma abbi pazienza. Pronto? Pronto? Pronto. Pronto, mi scusi, ma il suo amico mi ha mandato a fare in cuculo. Come? Il suo amico per prima che ha risposto era un altro, no? Sì. Mi ha mandato a fare in culo. Come si chiama lui? Chi, lui? Ah. Lui non so come si chiama lui. Io so come che chiamo io. Il nero e bianco. Il nero e bianco. Io bianco. Come? Il colore bianco? No, lui nero? Nero? Io bianco. Ah, e lui? Che c'hai contro i bianchi? C'hai qualcosa contro i bianchi? No, ma c'è un nero. Un nero che fa il culo? No, che culo, il culo nero. No, tu sei nero? Sì. E io bianco. Ma io non razzista, no, sono razzista. Ah. Tu forse sei razzista, pensi nero o bianco. No. Scusa, per me tutti uguali. Ma ascolta. Io mi fa un pompì. Ascolta me. Sì. Chi ha dato questo numero di telefono? Una signora, io sono balbuziente, capito? Non parlo bene. Come la signora che ha dato questo numero? È una signora ha dato il numero. Perché io ho perso la cacà, ho perso la cagna, la mia cagna, cagnolina, pau. Io l'ho persa. Sì. Allora una signora mi ha detto vai telefona a lui perché lui ha trovato la mia cagna, ha trovato la cagna mia. Tu? Chi fa quella signora? Una signora che io non conosco, io ero per la strada, ho detto ma ho perso la cacà, e tutta la cacà per la strada, tutta la cacagna, e la signora mi ha detto telefona a questo numero, a quelli neri, e dice che loro le mangiano i cacà, mangiano i cacani e i cagatti. Chi mangia le gatte? Tu hai mangiato la mia cacagna? Tu mai mangiato la cacagna? No. Era bubu, buona? No. No, ecco, allora, tu non mangi cacagne? No. A me meno male. Tu, scusa, ma tu fai l'amore con donne bianche? Uomo e donna? Uomo, donna? No, per la donna va bene, ma per l'uomo no, scusa. No, per l'uomo no, tu no. Mi fa un pompì. Ce l'hai la moglie? Sì. Sì. Ce l'hai la tua moglie? Sì, la vuoi? Sì. Facciamo cacà, insieme, cambio? Sì. Allora, senti, io porto mia moglie, tu chi porti? Io porto mia moglie, e tu chi porti? Chi porti No, io? tu che donna mi dai in cambio? Tu ce l'hai una donna nera? No. Bianca? No, non c'io.
Non cio? No. Fai tante seghe? Sì. Ah, fai violenze carnali? Cioè, fai violenze carnali tu? Tu quanti anni hai? E io, tu quanti ne hai tu? Quanti anni hai te? Io ho 27. 27 anni? Sì, tu quanti anni tieni? Io? Sì. Io 25 anni. Vabbè, vedi, siamo vicini. Allora, io porto mia moglie. Bella, bella. È bella? Sì. Quanti anni hai tua moglie? Mia moglie, 25, quasi 26. Dove abiti lei? Qui, vicino. Ma comunque, tu che cosa porti tu? Io? Sì. Si porta mia cazzo. Il tuo? E basta. Cosa porti? La cazzo mio. Saccazzo tuo? Sì. Ah, e che me ne faccio io? Si scopa la tua moglie e te, tutte e due. No, tutte e due no, io voglio un'altra donna. Dove trovo io la donna? Almeno mi dai il tuo cuculo. Come? Almeno tu mi dai il tuo cuculo. No. Io ti do mia moglie e tu mi dai il tuo cuculo. No, no. No, perché? No, non posso. Perché? Perché? Non posso. Non puoi? No. E perché non puoi? No. Ascolta me. Dimmi. Tu che cosa vuoi ora? Che cosa vuoi? Io... Sì. Allora, hai capito che ho perso la cagna? Chi significa la cagna? Spiega la cagna. La cagna, cane. Pau, pau. Cani? Sì. Improvvisamente mi è tornata la parola liscia. Senti, allora io ho perso il mio cane. Sì. Che è una cagna. Sì. A una signora, sì. Va bene, una signora mi ha detto telefona a questo numero, va bene, perché loro sono neri e le cagne, e insomma i cani e i gatti spariscono da questa zona, loro li mangiano. È vero questo? Madonna spottanata, no. Ma No, questa signora... Questa signora pensa che voi mangiate cani, è vero? No. Ma non è così. Noi non siamo animali che mangiano qui là. Ma tu cosa fai di lavoro? Come che cosa fai di lavoro? Cosa fai di lavoro? Io faccio muratore. Muratore? Ma in questo momento non stai lavorando? No. Sei disoccupato? Sì, ma perché c'è una malattia. Sei in malattia? Sì. E allora se non hai soldi per comprarti da mangiare, mangi cani, mangi gatti? No. Però mi vuoi trombare la moglie? No, non si mangi qui là, porca puttana. Sì, d'accordo, non ti incazzare. Sì. Dico, siamo persone civili, no? Sì. Però tu vuoi fare l'amore con mia moglie? Sì. Perché? Perché? Come perché? Io mi piace le donne italiane. Ma ti piace la donna italiana? No, ascoltami. Sì. Io penserei da te che cercare un uomo che fare l'amore come la tua moglie. Sì. Perché c'è tanti italiani che cercano gli stranieri che fanno l'amore come la sua moglie. Sì, allora io penserei così. Ma ti è già capitato un'altra volta? Sì? Ma se tu vuoi a fare l'amore come la tua moglie, se tu non ce la cazzo, perché io c'ho il cazzo grande. Quanto grande? Parecchio. Quanti centimetri? Troppo. È troppo, Perché una casa 6 centimetri la che? 28 centimetri. 28? Sì. Me la sfondi? Madonna, sì, la tua moglie ha visto mio cazzo? Madonna, ragazzi. Che fa? Come si fa? Sempre si viene da me. Sì. Sì. Tu quanto prendi? Quanti soldi vuoi? Quanti soldi? Sì. No, la tua moglie è bella. Sì, bella. Non si prende soldi. Senza soldi. Senza soldi? Senza soldi. Gratis? Gratis, sì. Ho capito. Sì. E tu lo fai spesso questo? Con le mogli di altri? Sì. Ma vengono proprio a cercarti? Sì. Quante volte? Quante volte è successo? Come? Quanti italiani maschi bianchi ti hanno cercato per trombare la moglie? Quanti italiani? Quante volte? Troppo. Troppo? Sì. Madonna, anche Modena, Bologna, Sicilia, tutti. Hai girato tutta l'Italia tu? Sì. E qui ancora di più in Toscana? Un po', sì. Sì. Beh, tu allora il tuo piacere sessuale lo trovi con le mogli degli altri? Sì. Ma loro che cercano? Ma quanti siete lì? Noi a casa? Sì. 2. Chi ce l'ha più grosso? Io. Ecco, allora tu va meglio. Come ti chiami di nome? Io? Sì. Si chiama... Come ti chiami tu? Aziz.
Aziz. Sì. Aziz. Ecco, ha pensato un po'. Sì. Aziz, Allora, hai dato un nome ascoltami. falso, di la verità. Ascolta a me. Sì. Tu ora dove parlare? Dove? Sì, sì. Alla casa e fuori? No, fuori. Fuori? No, io in questo momento sono in casa mia. A casa tua? Sì, casa mia. Però non ti dico dove. Io volevo sentire un po' se era possibile, no? Fare questa cosa. Sì. Poi è meglio venire a casa tua o tu a casa mia? No, a casa tua. A casa mia, eh? Sì. Senti, io avrei oltre a mia moglie anche una mia nonna, Sì. che per quella ti pago, eh? Va bene? Tua moglie e la tua nonna, tutte e due? Sì, tutte e due, ti va bene la nonna? Sì. È un Quanti anni hai? anzi, 87. Ah, donna. Sì, lo so, però hai imparato anche a moccolare in italiano, eh? Volevo dire... Un po' vecchia quella. Sì, ma per quella ti pago. Quanto vuoi per la nonna? Ma anche la tua moglie, eh? Sì, anche la moglie gratis, ma per la nonna quanto vuoi? Basta 100.000. 100.000 basta? Sì. Vabbè, non è nemmeno tanto. Però mi raccomando, trattamela bene perché la nonna è tanto che non scopa, tanto. Sì, Ce l'ha murata ormai. va bene. Ma te con quell'affare lì, 28, vero? Va bene. Va bene. Allora, 100.000 per la nonna, Sì. gratis la moglie. La moglie gratis. La moglie gratis. Sì. Aziz, vero? Sì. Aziz, di dove sei? Io? Sì. A Arezzo qui. No, di dove sei? In Marocco. porca. Di Marocco, Sì. ehi, porco qua, porco là. Sì. Ecco, allora, guarda, io però, Sì. io ti do mia moglie gratis. Sì. Tu che cosa mi dai? Io? Sì. Niente. Il tuo amico è un po' gay? No. No. Perché a me piace il negro uomo, eh? Tu? Eh? A fare il culo Sì. all'uomo te? Sì. Ce l'hai un amico? No, non c'è. Non quello che sta lì con, anche un altro. No. No, eh? No. Come si fa? Mi piacerebbe tanto. Senti, e se te lo fai con me? Com'è? Anche con me, tu, con me? Si fa io il culo a te. Sì, bravo. Io il culo a te. Ti pago. Chi paga io e te? No, io pago. Quanti? Moglie gratis, nonna 100.000 e quanto vuoi per me? No, ascolta me. Dimmi. Non è te scopa a me, eh. No, te e me. Io scopo a te, eh. Bravo. Sì. Quanto? 100.000. 100.000. Tutto 100.000. Sì. Tutto uguale, 100.000. Allora, 200.000 per me e per la nonna. Dimmi. Si scopa tutta a tre. Tutta a tre, tutta a Tu, tre. la tua moglie e la tua nonna. Tutta a tre, scusa. Tutta a tre. Quante ne fai in un giorno? Cioè, in una serata, quante ne puoi fare? 2. 6? Sì. 2 più 2 più 2? Sì. 2 con mia moglie? Sì. 2 con me? Sì. 2 con la nonna? Sì. Accidenti, bravo. Complimenti. Ah, ma tutte di seguito? Tutte di seguito? Sì. Non si ammoscia mai? Come siamo chiamati? Non sempre su? Sì. Sempre su. Aziz, sei un mostro di bravura. Senti, allora, io preparo le 200.000 lire, va bene? Sì. Senti, io ti richiamo No. per fissare l'appuntamento, perché io non so esattamente quando c'è mia moglie Fare una disponibile. cosa. Dimmi. Ascolta, perché qui alla casa Sì? c'è mio babbo, Ah beh, Sì. no, Fare una cosa. con babbo non si parla, eh? Perché se non si può Babbo non parlare sa. come vicino mio babbo, Il babbo non sa, eh? Fare una cosa. Ah. Tu dai a me il numero di telefonate, io chiamate. D'accordo, ora ti do il numero di telefono, va bene? te lo so. Scrivi. Allora, Aziz. aspetta. Allora, Prostituto. quanto è il numero? Scrivi? Sì. Allora, 69. 69. Ecco. 23. Aspetta, 60 e 70. No, 69. 69. 69. Sì. 69. 69. 69. Sì. 23. 23. 69 nuovamente. 60, un altro 69. Un altro 69. Ok. Già stiamo a fare. dove abiti lei ora? Aspetta. Plin. Ah? Plin. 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 Tu ce l'hai il tasto plin sul telefono? Il tasto plin. Qui in Italia abbiamo tutti il tasto plin, scusa, eh. Che significa plastic? Plin, cioè tu fai 69, 23, 69 poi pigi il tasto plin. Ce l'hai il tasto plin? Di Arezzo? Sì, plin. Che significa? No, non ho capito che significa plin. Sul telefono. Sì. Tu ce l'hai a tasti il telefono? La tas? A tasti? A taste? Con pippoli. Da pigiare. Col dito. No girare, pigiare. Pigiare. Sì? Pigiare, premere, pink, Sì. plin. Allora tu scrivi plin comunque.
69 23 69 plin, va bene? Ascoltami. Sì. Questo è il numero della Sì, tua casa, sì? Sì, casa mia, puoi telefonare quando vuoi, a qualsiasi ora. Come si chiama lei? Oh, mi fa un pompì. Mi fa un pompè. Mi fa un pompì mi chiamo, mi fa un pompì. Mi fa un pompè. Tutto attaccato, mi fa un pompì. Va bene. E se una volta io telefono a te e parla con me la tua moglie, come si Ah, dice? magari, anzi, guarda. Anzi, aspetta un attimo, Aziz. Siccome ci vuoi parlare subito con mia moglie, eh? Per ora? Sì, ora, è qui. Va bene. Sentiamo un po' che cosa... vabbè. Vieni, guarda, guarda, questo ho trovato un negretto meraviglioso, 28 anni, no, 28. Va bene, non ci parlo. Pronto? Pronto? Ah sì? Buonasera. Come ti chiami? Aziz. Aziz? Sì. Ciao. Ciao. Come stai? Io sto bene, tu? Bene, grazie. Mi ha detto mio marito che tu sei molto ben dotato. Sì. Sono già tutta bagnata, sai? Sì, che fai ora? Aziz, cosa sto facendo ora? Quello che stai facendo anche tu, maialone, Tu cosa stai facendo? Ora? Niente? Io invece sto facendo tutto. Dove abito lui? E purtroppo mio marito ce l'ha troppo piccino, capito? Ce l'ha di 12 centimetri, 12. Sì. E tu? Io? Sì? 28 centimetri. Oh, che calore! Oh, Aziz. Ci vediamo presto? Quanti? Quando vuoi, anche subito. No, per ora no. Stasera? Ma non lo so io dove. Arezzo? Sì, ti do l'indirizzo. Dove? Guarda, scrivi. Credo da te. Bravo, ti do l'indirizzo. Pronto? Pronto? Sì, Dai. allora, via delle Cantonate. Via di Raccantonate. Delle Cantonate. Delle... Sì, No, vai ancora. Via... Cantonate. Cantonate. Bravo. Sì, Cantonate. Che calore. Numero 23. Numero 23. Bravo. Dove? Arezzo qui centro? Sì, centro. Lo trovi. Basta tu chiedi via delle Cantonate. Oh. La famiglia sul campanello ha scritto mi fa un pompì. Va bene. Ecco. Oh. A che ora vieni stasera? Ma non lo so. Mio marito è d'accordo, eh? Sì. T'ha già parlato lui, vero? Sì. C'è anche la nonna, ma quella non so, vi siete già messi d'accordo? Sì. Ecco, a che ora vieni? Non lo so. Stasera si telefonare a casa tua. Sì, ma anche se vieni direttamente è lo stesso, guarda, ho voglia. Senti Aziz, ho tanta voglia. Oh. Senti, però io ora ho le mestruazioni. Sì. Va bene lo stesso? Che? Io ho le mestruazioni. Sai cos'è? No. Il ciclo mensile, il marchese. Va bene lo stesso? No. Dai. No, se c'è quella no. No. Ah, vabbè, lascia stare dopo. Quanto si va via? 3 giorni, 4 giorni? Sì, come sei esperto, Aziz, sai tutto delle donne, Perché se c'è marchese non si può. Non si può? C'è di sangue, no. Non ti piace? No, non va bene per me e per te, Di che religione sei tu? Di che religione sei? Io? Sì? Di tutti. Tutte? Sì. Basta trombare, Sì. Aziz, Lei quanti anni hai lei? io ho 26, quasi 26 anni. 26 anni, ma... Sì, ti piaccio, eh? Sono fatta bene, sai, ho delle zizze, Aziz. Fa il bocca, tutti. Com'è? Il bocco. Boc? Sì. Cos'è? La bocca. Ah, la bocca, sì, la bocca. C'ho la bocca bella, labbra carnose. Ascoltami. Sì, dimmi. Io mi piace tutti. Il culo. Il culo? Anche il culo, sì. No. Sì. Poi? E la fega. Certo, la fega. Il bocco. E poi? Il bocco. Il boco. Sì. La bocca. Ah, il boco, la bocca. Tutto, ti do tutto. Sei alto? Va bene. Sei alto? Sì. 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 Sei più nero o più bianco? No, nero. Nero, molto nero? No, non è molto nero, ma nero un po'. Nero un po'. Sì. Mi fa impazzire il nero, mi fa impazzire. Quello è scuro. Scuro? Sì. Scuro? Senti, ma tu fai dei lavori di questo tipo? Saltuari? Che fai? Spacci un po' di droga? No. No, quella no. No. Lei fa quella. Come? Lei fa quella di droga, lei? No, io no. Io no, anch'io. Perché se ce n'hai un po', però...
Ma per ora no. Per ora no? No. Ma Va prima, bene, allora prima ce l'avevi? Ascoltami. Ce l'avevi prima? Ah? Ce l'avevi prima? Se la bevi il No, vino? avevi la droga prima? No. Mai avuta? No. Ah, bene, bravo. Bevi il vino, sì, la birra, sì. La berra? Vino? Sì, il vino. Tu ti sì. ubriachi molto? Un po'. Un po'. Sì. Ecco, mi piace il negro ubriaco. Tu vieni ubriaco? No. Con me? No? Va bene, Va bene? Alla casa sì. Sì, a casa sì, ti do da bere tutto quello che vuoi. Ok, va bene. Va allora, bene? ascoltami. Ci vediamo dopo il Marchese. Sì, quanti si va a Marchese? Quando si va? Fra 2 giorni. Ancora 2 giorni? Ancora 2 giorni. Ok, va bene. Va bene, allora, preparati, fra 2 giorni si telefona lei a casa. va Ti bene? lavi, vero? Ti lavi? Sì, Sei pulito? sì. Sei sano? Ok. Sei sano? Non c'hai malattie? Io? Sì. No. No, va bene. Ti aspetto fra 2 giorni. Tu mi telefoni e mi cerchi, va bene? Ok, va bene. Ti sempre a casa? Sempre a casa, mi fa un pompì. Ok, va bene. Va bene? Ok. Ciao bello, Ciao. mandami un bacino, dai. Ciao. Ciao. Saluta a tuo marito. Sì, tanto buono, Che tanto fai- bravo, che però fai- ce l'ha piccino. Che fai ora lui? E lui se lo sta toccando. Se lo sta toccando perché ascolta questa telefonata l'altro telefono. Sì. Sì, In dove c'è a casa? sì, Madonna. E sei ricca? tanti soldi. Che fai lavoro te? Tutti i soldi. Io faccio niente. Come non faccio E niente? mio marito lavora. Che lavoro fai lui? Tangenti. Tangenti. Sì. Sì. Oggi non lavoro lui. No, oggi no. Madonna. Ma gli altri giorni sì. Va bene. Va bene perché ci sia anche lui però, sai. Ascolta. Sì, Quando io veneto sì. non si fa carne di maiale. No, niente. Vedi che sei musulmano? No, ma io non mi piace il maiale. No, niente maiale, solo maiala. Io. Ti è piaciuta questa, Ziz? Ciao. Va Ciao. bene, ci vediamo Ciao dopo. porco, ciao. La Madonna. Hai visto?